La mosca bianca, bravo, chi si chiama? Enea, sei un grande, spero che tu non sia l'unico Anche Terlotta, la batteria è fantastica Anche dopo gli chiedo il contatto che quando mi vengono Chiamo lei, sicuro Per cui voglio dire, dopo questi talenti, questi young talents Adesso qui abbiamo degli anciens prodigli La mosca bianca, bravo, chi si chiama? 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.